Poi, quando il cor virtù di fuor rendemmi, la donna che avea trovato sola sopra me vidi, e dicea, ti e mi, ti e mi. Tratto ma vea nel fiume in fin la gola, e tirandosi me dietro se ingiva, soffresso l'acqua lieve come scola. Quando fui presso alla beata riva, asperges me si dolcemente udissi, che non so rimembrar nonch'io lo scriva. La bella donna nelle braccia aprissi, abbracciami la testa e mi sommerse, ove convenne che l'acqua inghiottissi. Indi mi tolse e bagnato mi afferse, dentro la danza delle quattro belle, e ciascuna del braccio mi coperse. Noi siamo qui le ninfe, e nel cielo siamo stelle. Prima che Beatrice descendesse al mondo, fu mordinata a lei per sue ancelle.